La nostra vita è una continua lotta tra sogno e realtà. Non si può schiantare da ridere, prima si ritorna a casa col cazzo armato! Abbiamo vinto! Non me l'aspettavo! Ma come non te l'aspettavi? Dai, l'abbia visto 40 volte! Sì, bambino muore! Muore ma per dare la vita! E' l'amore! E' proprio bellissimo così! Dai, su! Buon mano! Scar! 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 Lulia lina rè! Non ti puoi ridurre così di volta il guardia in regione, Gero, basta, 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 basta. Hai capito tutto? Sì. Appro la pezza, aprila, aprila. Sì, è aperta. Sì, è aperta. Grazie a tutti.